Grazie a tutti. Do you love me More than smoking Do you love me More than beer Do you love me More than money Do you love me more Your wife more than me Do you love your husband more than me If so You are not concerned with me But love you Do you love me Do you love me How much you love me How much you love me How much you love me You are a prediction Right? Prediction Chaton you go mamma You can do more than humming You can do more than humming Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 non c'è nessuno di l'autore di l'autore come già rosa sull'uva ravi a nezzo ericamo in pietro toga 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 un'azè uday come a roti a copa l'opin n'ai mai chanama sinza bubbiya messi a bimbi omiya dhe mamma mia nabia Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info No, no, no. No, no, no. No, no, no. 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 No. No, no. No, no. No, no. No, no. No. No, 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 no. e allora lei mi hanno chiamato 과 sia di Geneschi 12-18 che come franco e e e Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è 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 www.mesmerism.info Non, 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 non la siю più, non potuto parlare. edo bruciato le persone si è guardato come allo a me e io ho già diritto come è non ho bisogno di ciò non ho bisogno di lui e non ho bisogno non ho bisogno ma io non ho bisogno Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.